Finisce 3-1 per gli ospiti della Fidelis Andrea, la quarta sfida amichevole di questo precampionato, disputata ieri pomeriggio contro l'Unione Calcio Biceglia allo stadio di Liddo. Gara con una grande intensità, soprattutto nella prima parte di match, per circa un'ora di gioco. Intensità poi diminuita nel finale, anche per i tanti cambi effettuati dai due tecnici. Sempre il 3-4-2-1, quello scelto da Luigi Panarelli per la sua Fidelis, che continua a plasmare giorno dopo giorno il suo modulo, con attacco affidato a Cristaldi e dalle sue spalle la vivacità di Minincleri e Prinari. La Cassia, classe 2002, subito in campo in difesa, a destra Busetto nuovamente impiegato come terzo invece di sinistra. Per Luca Rumma, un 4-3-3 con Benedetti, Lorusso e Cicerello in avanti e l'esperienza di Di Giorgio dietro e Zingrillo nel cuore del centrocampo. Gara subito viva e Fidelis meglio nella prima parte con Cristaldi per ben due volte, ma poi anche Prinari e Bolognese a sfiorare il vantaggio nei primi dieci minuti con le buone risposte di Di Bari. Poi la reazione dell'Unione Calcio Biceglie, affidata ai piedi di Ciceretto prima e Zinetti poi a metà tempo. I gol Fidelis arrivano però nel finale di prima frazione. Al 39esimo è l'ottimo inserimento di testa di Minincleri su calcio d'angolo battuto da Prinari a sbloccare il risultato. Allo scadere invece Cristaldi ad adomesticare un buon pallone proveniente da destra da Zingaro e a battere Di Bari per il raddoppio. Nella ripresa girandola di Cambi con l'esordio subito di Petrarca tra i pali della Fidelisandria, sfiora il Tris Manzo in apertura, mentre Minacori in campo da pochi minuti per Prinari sigla il 3-0 dopo una bella azione personale. Comperchio entrato da poco batte invece l'estremo difensore andriesi al 23esimo per l'Unione Calcio Biceglie che fissa il risultato sul 3-1 finale a TIF prima ed ad USA poi sfiorano il poker nel finale di seconda frazione. Buone indicazioni per entrambi i tecnici nel test amichevole ad ormai oltre 20 giorni dall'inizio della preparazione precampionato.